Cosa è successo? UUUUUUUU Poche volte sono eccitato di provare un gioco Poche Questa è una di quelle Sea of Thieves è ancora ovviamente in beta Quindi devono ancora definirlo bene Ma è un gioco della madonna E lo facciamo lo stesso anche se in beta Ah posso scegliere se far parte di una ciurma grossa La ciurma piccola La ciurma grossa è quella più grossa Ok E io vado nella ciurma piccola Perché sono da solo oggi Faccio il pirata solista Quindi vado da solo Io manco c'ho la patente Però navigo da solo Vabbè Ma cosa sto vedendo? Buongiorno Ah sono Che figata incredibile Siamo già partiti Va bene Salve Ten card require Ma quanto è brutta Cosa devo fare qua? Cos'è sta roba? Ah prendi una roba di legno Ah beh Vuole una trave signora? Ci sono altri barili Che figata Prendi palla di cannone E la madonna Ci sono altre robe Take banana Ma che Senta le Mi scusi No no Non dovevi fare questa cosa Usciamo E sono E la madonna Sono un uomo con una banana? Io avrò una barca immagino È quella? È la mia barca È la mia barca Vabbè E senti Facciamo che Salve The shopkeeper E la madonna Quanto costano ste cose? Se fossi Jack Sparrow Non ci avresti più niente Senza spendere un soldo Guarda Ti avrei rubato già tutto Il tutto è condito Dal fatto che In mezzo al mare Oltre a me Ci sono anche delle persone Che giocano online Che possono depredarmi Che hanno i miei stessi obiettivi Io posso depredare anche loro Questa martella Cosa stai martellando? Non c'è niente lì Si martella il dito Questa è scema Ma è mia questa? La sto fottendo È mia immagino Certo che nuotare con le banane È sempre stato il mio Il mio sogno Perfetto Bene Siamo Io so come si guida Questa cosa Sono convintissimo Vai Però Devo accendere L'immotore C'è la chiave? No Come funziona sta roba? Race the anchor Rilascia l'ancora Ah l'ancora Non ho capito Cioè Io non ho idea Di come si guidi Di come si nafichi Non sono capace C'è un tutorial Su internet Come Race vuol dire Che la rilancia Cioè che la prendi O vuol dire Che la lasci Boh Che ne so Oh Ah raga Aiuto Aiuto Scherzavo Non sono capace Dove stiamo andando Aiuto Che figata Allora Fermi Aiuto Ciao È stato bellissimo Ad essere i vostri Compaisani Per 5 minuti Ma quanto figo Questo gioco Sono il capitano Jack Farlock Che prova a fare le cose Ma non è capace Ma allora Quanto stiamo andando Io e la mia banana Conquisteremo l'oceano No raga Ma sto male È bellissimo Va bene Posso andare anche sotto coperta Ho visto un paio di Di video Ecco infatti Dobbiamo andare A fare le cose Non so se andare all'isola piccola Vicino a sinistra O quella a destra Dai andiamo in quella piccola All'inizio Vediamo cosa c'è A sinistra Capitano Sono io Faccio tutto io Faccio capitano Mozzo Faccio io Qualsiasi cosa Pulisco anche Micia raga Non ho la patente Non ho la patente Ma guido le navi Quanto mi casa Quanto bello Ma io non ho spiegato La vela In tutto questo Ecco qua Ora dovremmo andare A cannone proprio Cioè proprio Spediti A logica vado Perché non è che So come funziona Una nave In teoria dovremmo andare Forti Grossi Aiuto Urca vacca Cos'è quella roba lì Fermi Fermi tutti Spiega Spiega Spiegagli le levele Che devono star ferme Vedo navi affondate Fermi che devo andare a controllare Destra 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 Gira Gira Vedo una nave distrutta Una nave fantasma Andiamo a vedere se sono rimasti Dei tesori Visto che le navi Dovrebbero contenere tesori Fermi tutti Allora siamo pronti Dobbiamo rilasciare l'ancora Al momento giusto Perché se no È un casino Allora rivolgiamoci Magari non ci schiantiamo Sulla nave Che dici Bravo zio L'ancora Eccola L'over L'ancora L'over L'ho rilasciata Frena Frena Perfetto Niente male Sta arrivando il buio Che non mi piace per niente Perché non ho idea Di che cosa ci possa essere In sto gioco Quindi Io mi tuffo YOLO The Wreck of the Youngman's Hate Va bene Adesso devo riuscire a entrare Come si entra Posso entrare sotto coperta Già subito Perfetto Vediamo se ci stanno tesori Ripiafiato Ripiafiato Perfetto Prendi palle di cannone Mica a fondo Con questa Sei scemo Oh eccolo Ho trovato uno Zitti Zitti Prendi Prendi Velocissimo Cazzo ho trovato tesoro Sul serio Oh mio dio Non pensavo mai Vai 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 Veloce Torna su Guarda lì Mi chiamo Torno sulla nave Me l'hanno assalita tutti Cazzi miei Ci ho fatta Non ci sono neanche squali Perché ovviamente Ci sono anche gli squali In sto gioco Che non mi hanno rotto le balle Ragazzi Perfetto Il primo tesoro Ce l'abbiamo E direi di metterlo Al sicuro Sotto coperta Se siete d'accordo Tac Drop Perfetto Ma c'è anche la prigione Posso imprigionare la gente Bellissimo Ma non vedo l'ora che entri Pietro Così lo metto qua dentro Ho preso la cesta E non c'è niente dentro Quindi immagino che si venda proprio In genere Cioè non trovi niente dentro i tesori Servono per essere venduti Lasciala ancora Andiamo via Ora vi spiego questa cosa Molta la veloce In realtà se prendi i tesori Per venderli Mi pare di aver capito Che tu debba andare Dal mercante Quello dove eravamo prima E li puoi vendere Ovviamente più ne hai Più ne vendi Più guadagni La gente che gioca nel tuo server Può assaltarti la nave E rubarti i tesori che hai Anche io posso assaltare gli altri Questo vuol dire Che È rischioso portare tanti tesori Perché il primo che Magari ne hai 50 Il primo che ti assalta Te li ruba tutti Dopo che ne hai un po' Conviene consegnarli Credo sia così E poi boh Non torniamo a vendere Lo scrigno Ma andiamo a cercarne altri Perché io Sono impavido E mi piace il rischio Dove stiamo andando raga Ah gli outpost sono dove puoi vendere Quindi io potrei già andarlo a vendere Però non c'ho voglia Io potrei già andarlo a vendere Però non c'ho voglia Andiamo alle Sandy Shallows Non so cosa sia Ma vabbè Proviamoci È notte raga In teoria viaggiare di notte Non è il massimo Prosti cazzo Saliamo qua sopra intanto Che non ho mai visto da Non mi ricordo neanche come si chiama Questo pezzo della nave Tor Tor Tronco Legno Pezzo di legno grosso Saliamo sul pezzo di legno grosso E vediamo la situa Uh È una nave quella Sta andando a fuoco Questo è successo là Che stai andando Devi andare dritto Sono vivo Uh che è successo Boulder cave Ok siamo arrivati Piano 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 che buon casino Lower the anchor Veloce Che mi sto schiantando raga Arbia Uh Gesù Cristo Dio Bene Ho parcheggiato forte Salve Eh Non volevo Non so Scusate Non ho la patente nautica È un casino Vabbè Almeno non mi sono bagnato i piedi Guarda Ma è parcheggiata da Dio Uh C'è della roba qua Cannonball Palle di cannone Prendi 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 Ci sono niente tesori I tesori sono rarissimi in teoria da trovare Raga Quindi mi sa che mi è andata proprio di culo Perché qua non ce n'è neanche mezzo Vabbì Possiamo ripartire Ma navi in giro non ce ne sono Ma è meglio eh Perché non so giocare Quindi me la prendo nel capra Anzi di brutto Olè Vai Questo è per spiegare la vela E questo è per girarla L'angolazione Ok Chiaro Quindi tu puoi girare senza il timone Puoi girare anche così Teoria Che è successo Oh Che succede raga Raga Che cazzo è successo Ah Ciccio in terra Aiuto Cosa ho fatto Non volevo Aiuto Il mio tesoro Dove è il mio tesoro Cazzo Non è vero Non è vero Non so guidare Ho visto una scena del genere Pirati dei Caraibi Però Non so se è la stessa cosa Porca vacca Non è vero Non è successa questa cosa raga Si è salvato il tesoro Non è successo davvero Non girate mai la vela Tutta da una parte Che è un casino Porca Eva morta Minchia è sto tizio Madonna è la sirena più brutta Che abbiamo mai visto Ma è un uomo o una donna Vabbè Return to my ship Serve per ritornare alla nave Questo Ok Io vorrei prendere il tesoro Però Che fortunatamente mi è rimasto Cioè se io prendo il tesoro E faccio Return to my ship Mi ritorna Ah no Mi perde il tesoro Porca vacca morta Dai raga Veramente Non posso neanche vedere Dove ero rimasto Per rivenirlo a prendere Speriamo il dio di ritorno Magari mi segna Sulla mappa dove sono caduto Non lo so Io potrei già andarlo a vendere Però non c'ho voglia Porca Eva Lercia morta Putrida Eh vabbè E niente Oggi Al nego Non sono morto Credo che quando tu Anneghi Cioè perdi la nave Perdi semplicemente la nave Con il bottino E niente Non muori tu Se muori tu Non so cosa succede Spero che mi segni il punto Dove ero prima Perché se no Mica è un casino Ritornare lì Dimmi che mi ha segnato Il punto di prima Ti prego Lo sapevo Mi ha segnato una sega Cioè non mi hanno affondato Gli altri Sono riuscito ad affondarmi Da solo Numero uno Ragazzi c'è una nave La vedo C'è una nave nemica Ah vedo che va all'avamposto Zio eh Guarda ti assalto Mentre va all'avamposto Sanctuary out Vai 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 Assalto Guarda se hai schiantato Con una veemenza incredibile Io scendo E ti vengo l'assalto Ah è sceso proprio Ma dov'è È il combattimento navale Più tranquillo della storia Nel senso che Ma io posso andare lì E fottargli la nave Ma dov'è Ecco l'eccollo Forse non mi ha visto Se riesco a intuffarmi sulla nave Non mi vede Sì come hai visto Sì come hai visto Mi hai visto Mi hai visto Mi hai visto Mi hai visto Sicuro Mi hai visto Ciao Che dolore Lo perso Lo perso Tanto non ti faccio uscire Non ti faccio uscire Porca vacca Che schiaffi Eh ma non lo prenderò mai Regà Chissà che anche lui È un po' nabbo come me Oh L'ho preso Aiuto Mi spara fortissimo Aiuto No che è successo No La mia connessione di merda Mi è saltata la connessione Ma va a cagare In un combattimento leggero Mi è saltata la connessione Che gli ha fatto il tesoro Però Ho capito come si gioca È una figata incredibile Il gioco uscirà un po' più avanti Perché è una beta chiusa Questa che sto giocando io Il gioco uscirà più avanti Quando uscirà Non avete idea Forse riesco a farne uno compietro Prima che finisca la beta Spero di sì Nel caso vedrete un video Dove siamo in due sulla nave A pilotare Per ora Va bene così Così se vi piace un commento Mi piace Anche per il social Il video è tutto nella descrizione Se non saranno questi iscrivetevi E noi ci vediamo In un prossimo video Beh ragazzi Ciao Ciao